Como un efecto dominó, come un effetto domino, la crisis que está viviendo Europa la crisi che sta vivendo l'Europa ya se ha llevado puesta 6 gobiernos. ormai ha già spazzato via 6 governi. Irlanda, Grecia, Irlanda, Grecia, España, Portugal, Portogallo, Eslovaquia la Slovacchia e Italia. e l'Italia. En todos los casos, E in ogni caso, por cuestiones del mercado. sempre a causa del mercato. ¿Valdrá la pena hablar de política? Ma vale poi la pena parlare di politica? Porque pareciera que los mercados son los que mandan. Perché sembra che siano i mercati quelli che comandano. Todas las medidas que se toman son para calmar los mercados. Tutte le misure che si prendono è per calmierare i mercati. La pregunta es, La domanda è: ¿a qué intereses responden los mercados? a quale interesse rispondono i mercati? ¿A los de los poderosos A quello dei potenti o a los de la gente? o a quelli delle persone? Que el nuevo primer ministro de Italia, Che il nuovo primo ministro italiano, Mario Monti, Mario Monti, por quien tenemos que orar, per il quale dobbiamo tanto pregare, cubrirlo, coprirlo, para que Dios le dé sabiduría, perché Dio gli dia sapienza, que el nuevo primer ministro de Italia, che il nuovo primo ministro italiano, que el nuevo primer ministro de che Grecia, il nuovo primo ministro greco, Lucas Papadermos, Papademos, que el nuevo senza la R. que el nuevo presidente del Banco Central Europeo, Che il nuovo presidente della Banca Centrale Europea, Mario Draghi, todos ellos sean funcionarios o hayan sido funcionarios che tutti loro siano stati o sono funzionari, de Goldman Sachs, sono stati della Goldman Sachs, ¿nos dice algo en cuanto a los intereses que representan? ci dice qualcosa circa il fatto di quali interessi essi rappresentano? ¿La crisis es verdaderamente política, La crisi è veramente politica, económica economica o moral? o morale? Todos interrogantes que quiero plantearte en esta mañana, Tutti interrogativi che voglio proporti questa mattina, para los cuales no tengo yo respuestas, per i quali io non ho pero risposte, que animo a que te las plantees. ma mi piacerebbe che tu ti facessi queste domande, Porque en el reino de Dios las crisis son oportunidades. perché nel regno di Dio le crisi sono Y opportunità viene un tiempo de una fuerte restricción e viene un tempo di una forte restrizione económica para Italia, economica per l'Italia, donde los que más la van a sufrir e quelli che maggiormente soffriranno obviamente son los que menos tienen. ovviamente sono quelli che hanno di meno, Pero es una tremenda oportunidad ma è una incredibile opportunità para que la iglesia perché la Chiesa sirva a los más necesitados, serve ai più bisognosi, para que la iglesia perché la Chiesa pueda evangelizar con más fuerza que nunca. possa evangelizzare più forte che mai. ¿Valdrá la pena hablar de política? Varrà la pena parlare di politica? Por supuesto que sí, que creo que vale la pena. Certamente sì, ne vale la pena. No solo vale la pena, Non solo ne vale la pena, sino el que quiero felicitar al pastor Mauro Adraña ma voglio fare i miei complimenti al pastore Mauro Adragna y a todos los pastores que formaron parte de esta idea e tutti i pastori che avete partecipato e partorito a questa idea por su visión profética. per la vostra visione profetica. Que hablemos del tema cristianos y la política Che possiamo parlare del tema cristiani e la politica en esta semana in questa settimana es algo verdaderamente profético. è qualcosa di veramente profetico. Es llamativo, Ci richiama l'attenzione, queridos hermanos, cari fratelli, que los políticos de esta nación che i politici di questa nazione hayan reconocido abbiano riconosciuto que son incapaces che sono incapaci de sacar a Italia de la crisis di tirar fuori l'Italia dalla crisi y hayan libremente dejado e abbiano liberamente lasciato que sea un gobierno formado por tecnócratas che sia un governo formato da tecnici y no por políticos. e non da politici.
el que saque a Italia de la crisis. quello che deve tirar fuori l'Italia dalla crisi. Incluso yo, viendo las noticias por televisión, Tra le altre cose, vedendo le notizie dalla TV, veía como los líderes políticos vedevo come i leaders politici se elogiaban a sí mismos si elogiavano se stessi por estar a la altura del desafío per essere all'altezza della sfida, de no entorpecer el traspaso del poder di non frapporsi nel passaggio di y potere reconocer su incapacidad. e riconoscere la propria incapacità. ¿Nos estará diciendo algo Ci starà forse dicendo qualcosa sobre la estatura de la clase dirigente sulla statura della classe dirigente, política de esta nación? politica di questa nazione? ¿Nos estará diciendo algo sobre la necesidad de levantar una nueva clase dirigente? Forse ci sta dicendo qualcosa del fatto di alzare una nuova classe dirigente. Lo que los expertos dicen, Quello che gli esperti dicono, que la razón que está detrás che la ragione che c'è dietro, no es que sean incapaces como personas inteligentes. no, non è che siano degli incapaci in quanto persone non intelligenti, Cualquiera de ellos de una ideología o de la otra qualsiasi di essi un'ideologia piuttosto che l'altra, podría rodearse de técnicos especialistas en la crisis. potrebbe circondarsi di tecnici specialisti delle crisi. Así que no es un problema de capacidad. Non è un problema di capacità. Los expertos dicen Gli esperti dicono que la causa que está detrás che la causa che è celata de esta impotencia de los políticos di questa dichiarata para, impotenza dei para cambiar la politici situación per cambiare le situazioni es la imposibilidad que tienen, è l'impossibilità che essi hanno, la incapacidad que tienen la incapacità che hanno para ponerse de acuerdo per mettersi d'accordo y superar las luchas partidarias. e superare le lotte partitiche. Lo mismo en los otros países que he mencionado. E così anche negli altri paesi che ho appena menzionato. Pareciera que es más fácil Sembrerebbe più facile que técnicos respetados che tecnici rispettati pongan como prioridad los intereses del país mettano come priorità gli interessi del paese que los intereses personales y los intereses de un partido. che gli interessi personali e gli interessi di partito. ¿Nos dirá algo todo esto Ci dirà qualcosa tutto questo a nosotros, líderes de la a iglesia, noi leader della Chiesa y a nuestras divisiones? e alle nostre divisioni? ¿Seremos nosotros capaces de superar individualismos en pro del reino de Dios? Saremo noi capaci di superare gli individualismi in favore del regno di Dio? Hay una palabra que quiero compartir con vos en esta segunda sesión, C'è una parola che voglio condividere con voi in questa seconda y sessione. es el Salmo È 110. il Salmo 110. ¿Querés leerlo? L'Eterno dice al mio Signore: siedi alla mia destra finché io faccia dei tuoi nemici lo sgabello dei tuoi piedi. L'Eterno estenderà da Sion lo scettro della tua potenza. Domina in mezzo ai tuoi nemici. Il tuo popolo si offrirà volenteroso nel giorno del tuo potere, nello splendore di santità. L'Eterno ha giurato e non si pentirà. Tu sei sacerdote in eterno secondo l'ordine di Melchisedec. Il Signore è alla tua destra. Egli distruggerà dei re nel giorno della sua ira. Egli giudicherà le nazioni, le riempirà di cadaveri e distruggerà i governanti di gran parte della terra. Verrà dal torrente per via e perciò alzerà il capo. Este es un salmo Questo è un salmo que tiene tres niveles de interpretación y de aplicación. che ha tre livelli di interpretazione e di applicazioni. El primer nivel es el nivel histórico. Il primo livello è il livello storico. Habla de David. Parla di Davide. Por eso los editores de algunas versiones Per questo gli editori di alcune versioni ponen en la Biblia el título
Jehová da dominio al rey. Per questo mettono nel titolo l'Eterno dà dominio al Re. El segundo nivel es el nivel Il mesiánico. secondo livello è il livello messianico. Habla del Mesías, el Señor Jesús. Parla del Messia, il Signor Gesù. El versículo 1 del Salmo 110 Il versetto 1 del Salmo es 110 el versículo del Antiguo Testamento è il versetto dell'Antico Testamento más citado en el Nuevo più Testamento. citato nel Nuovo Y Testamento. estas citas del Nuevo E Testamento queste citazioni del Nuovo son Testamento la aplicación del señorío sono le applicazioni della signoria a Jesús el Mesías. a Gesù il Messia. Y el tercer nivel de aplicación y de E il interpretación terzo livello di applicazione e di interpretazione es el eclesial. è quello ecclesiale. Se refiere a todos los que estamos en Cristo, Si riferisce a tutti quelli che siamo in Cristo, los que somos su cuerpo. quelli che siamo il suo corpo. Esta es la aplicación que vamos a seguir hoy. Questa è l'applicazione che seguiremo oggi. Este es un salmo para tu vida y para la mía. Questo è un salmo per la tua vita e per la mia. Es un salmo para la iglesia È de un hoy. salmo per la Chiesa di oggi. Lo primero que menciona el salmo La prima cosa che menziona il salmo es una explicación è una spiegazione de este tiempo que estamos viviendo. di questo tempo che stiamo vivendo. ¿Qué tiempo estamos viviendo? Che tempo stiamo vivendo? Este tiempo es un interregno. Questo tempo è un interregno. ¿Qué quiere decir esto? Cosa vuol dire? En las monarquías, Nelle monarchie, para asegurar la sucesión per assicurare la y successione evitar que haya un vacío de ed poder, evitare un vuoto di potere, de antemano Previamente. prima che ciò accada, se elige si sceglie quién será el príncipe heredero chi a la sarà il monarquía. principe ereditiero alla De monarchia, manera tal que cuando el rey muere, in modo tale che quando il re morirà ya está elegido già sarà scelto el heredero, el príncipe que será l'erede, il principe che poi diverrà re, el nuevo rey. il nuovo re. De allí el dicho, Da lì il detto: muerto el rey, viva el rey. morto il re, viva il re. Da lì viene il detto: morto il re, viva il re. Eso es lo normal en una monarquía. Questa è una cosa normale in una monarchia, Pero cuando se produce ma quando si una produce interrupción anormal una interruzione de anormale ese proceso de sucesión, di questo processo di successione, a eso se llama interregno. questa cosa viene chiamata interregno. Por ejemplo, Per esempio, en una situación histórica in una situazione storica donde un rey muere dove un re muore y en lugar de asumir el nuevo heredero, e invece di prendere l'incarico il nuovo erede, se produce una situación ilegítima Si de produ- ilegalidad, si produce una situazione illegittima di de illegalità, revolución. di rivoluzione. Se llama ese periodo Quel periodo si chiama interregno interregno, hasta que asuma el nuevo rey. fino a non assumere il nuovo re, Es decir, entre un rey y otro rey ossia fra un re e il prossimo re. hay un vacío de poder. Vi è un vuoto di potere. El rey que estaba Il re che c'era ya no está en el gobierno non è più al governo y el nuevo rey e il nuovo re no puede asumir non può assumere porque hay una situación anormal, perché c'è una situazione anomala, irregular, irregolare, ilegal, illegale, revolucionaria. rivoluzionaria. Es ilegal È illegale porque la soberanía perché la signoria legal sigue siendo del rey, legale continua ad essere del re, pero por un periodo de tiempo ma per un periodo di tempo el gobierno lo ejerce il tempo lo esercita otra persona un'altra persona de manera irregular, in modo irregolare, anormal, revolucionaria. in modo rivoluzionario. Así que, ¿qué es el interregno? Così cos'è l'interregno? Es un vacío de poder. È un vuoto di potere. Este interregno ilegal Questo interregno illegale está marcado en el Salmo 110 è descritto nel Salmo 110 por la palabra hasta, per la parola fino a che? Finché, que está en el versículo 1. che è al versetto 1. Dios es el soberano Dio è il sovrano
Pero la realidad de nuestro mundo Ma la realtà del nostro mondo no muestra la soberanía de Dios. non ci fa vedere la sovranità di Dio. Parece que el mundo está cada vez peor. Sembra che il mondo vada sempre peggio. Si Dios es el soberano, Se Dio è il sovrano, ¿por qué el mundo está como está? perché il mondo sta come sta? Hay un intervalo C'è un intervallo hasta que la soberanía de Dios finché la sovranità di Dio se manifieste si manifesti con gobierno con un governo sobre la realidad. sulla realtà. Ese interregno Quel interregno es hasta, è fino a, es hasta que ponga a tus enemigos por estrado de tus è pies. finché metta i tuoi nemici come sgabello dei tuoi piedi. Esta acción Questa azione de someter todo di sottomettere tutto bajo los pies del Mesías sotto i piedi del Messia ya ocurrió en el mundo espiritual, è già accaduto nel mondo pero spirituale, todavía no en el mundo natural. ma ancora non nel mondo naturale. Efesios capítulo 1 versículo 22 Efesini capitolo 1 versetti 22 dice que el Señor ya sometió todas las cosas Dice- bajo los pies de Cristo. dice che il Signore ha messo ogni cosa sotto i piedi di Cristo. Pero Hebreos capítulo 10 Ma Ebrei capitolo 10 dice que el Cristo se ha sentado a la diestra de Dios che il Cristo si è seduto, si è posto a sedere alla destra di y Dio, ahí en adelante aspettando esperando hasta que sus enemigos sean puestos. ormai soltanto che i suoi nemici siano Por estrado dei posti piedi. come sgabello dei suoi piedi. Es el ya en el mundo espiritual, È il già nel mondo spirituale, Efesios, Efesini, pero todavía no è il non ancora en el mundo natural. nel mondo naturale. En el mundo espiritual Nel mondo spirituale ya ocurrió. è già avvenuto. Por eso el Señor es el soberano del universo. Per questo il Signore è il sovrano dell'universo. Pero en el mundo natural Ma nel mondo naturale está esperando. stiamo aspettando. ¿Esperando qué? Cosa? ¿Qué está esperando el Señor? Cosa sta aspettando il Signore? Que lo que ocurrió en el mundo espiritual Che quello che è accaduto nel mondo se spirituale manifieste si manifesti en el mundo natural. nel mondo naturale. ¿Qué fue lo que pasó en el mundo espiritual? Che cosa è accaduto nel mondo spirituale? Lo que pasó en el mundo espiritual Quello che è accaduto nel mondo spirituale fue que el è Padre, stato che il Padre, soberano supremo, sovrano supremo, puso a todos sus enemigos ha posto tutti i a nemici los pies ai del piedi di Cristo y le sentó a Cristo en los lugares celestiales e ha fatto sedere Cristo nei luoghi celesti por encima al di sopra de todos sus enemigos. di tutti i suoi nemici. Pero en ese mismo instante Ma in quello stesso istante ocurrió una segunda cosa. è accaduta una seconda cosa, Fue que en el mundo natural ed è stato che nel mondo naturale el cuerpo de Cristo, il corpo di Cristo, la iglesia, la Chiesa, fue colocada è stata collocata como cabeza de la realidad. come capo della realtà, De manera que la iglesia, in modo che la Chiesa, la plenitud de Cristo, la pienezza di Cristo, haga real en el mundo natural renda reale nel mondo naturale lo ocurrido en el mundo espiritual. quello che è accaduto nel mondo spirituale. Es decir, Vuol dire, el Padre lo puso al Hijo il Padre ha messo il Figlio como soberano de todo come sovrano di tutto y el Hijo e il Figlio le entregó a la ha iglesia consegnato alla Chiesa el gobierno de la il realidad. governo della realtà. El problema Il problema es que la iglesia no asumió ese gobierno. è che la Chiesa non ha assunto questo governo. Por eso el mundo está como está. Per questo il mondo è come è. Por eso Per questo la exhortación del versículo 1 l'esortazione del versetto 1 del Señor soberano supremo de la del iglesia Signore sovrano supremo della Chiesa es a sentarse a la diestra, è a sedersi alla destra, a que asumamos nuestro rol de autoridad di espiritual, assumere il ruolo di autorità de spirituale cabeza y de gobierno de la realidad. e di capo e di governo della realtà. ¿Por qué? Perché? Porque en el proceso, Perché nel a processo, partir del pecado, cominciando dal peccato, en el mundo natural nel mondo se naturale ha producido un interregno si è ilegal. prodotto un interregno illegale.
Dios sigue siendo el supremo soberano Dio continua ad essere il supremo sovrano de todo. di tutto. Pero dice el apóstol Juan Ma dice l'Apostolo Giovanni que el mundo entero está bajo el maligno. che il mondo intero giace sotto il maligno. Permítame decirlo de esta manera. Permettetemi di dirlo in questo modo. El poder Il po- está ejercido en una superestructura cósmica y cultural. il potere è esercitato in una sovrastruttura cosmica e culturale. La superestructura La sovrastruttura es un poder que está por encima de los poderes. è un potere che è al di sopra delle altre potenze. Es decir, en el mundo espiritual, Cioè, è dire nel mondo spirituale, en las regiones nei celestiales, luoghi celesti, hay principados de maldad ci sono principati della malvagità que trabajan che lavorano conformando lo que la Biblia llama el mundo o lo mundano. e conformando quello che la Bibbia chiama il mondo o la mondanità, le cose mondane. ¿Qué es lo mundano? Che cosa è il mondano? Una visión de la realidad, Una visione della realtà, una cosmovisión, una cosmovisione, un sistema de un creencias, sistema di credo, de ideas, di idee, de valores di valore contrarios a Dios, contrari a Dio, que los poderes satánicos che le potenze sataniche imponen a la gente, impongono sulle persone, levantando argumentos innalzando argomentazioni contra Dios, contro Dio como dice el Salmo 2, e, come dice il Salmo 2, en contra de su ungido. contro il suo unto. Lo hacen principalmente Lo fanno principalmente a través de los medios de comunicación, attraverso i mezzi di comunicazione, del sistema educativo del sistema y educativo de las clases e dominantes. delle classi dominanti. Ante eso, Davanti a questo, la Iglesia la Chiesa ha cometido dos errores, ha commesso due errori, dos confusiones. due confusioni. La primera, La prima ha confundido ha confuso soberanía divina sovranità divina con gobierno divino. con governo divino, Pero son realidades ma distintas. sono realtà diverse. Dios es el soberano, Dio è il sovrano, el dueño de todo. il padrone di tutto. Dice el Salmo 24, Dice il Salmo de 24. Jehová es la tierra y su plenitud, Dell'Eterno è la terra e la sua pienezza. Il All'Eterno mondo- appartiene la terra e la sua pienezza. el mundo y los que en él Il habitan. mondo e quelli che in essa vi abitano. Pero la humanidad toda Ma l'umanità tutta está bajo la influencia è sotto l'influenza del diablo. del diavolo. El mundo entero está bajo el maligno. Il mondo intero giace sotto il maligno. Primera carta del apóstol Juan Prima 5:19. lettera dell'Apostolo Giovanni 5,19. Y el soberano del cielo y de la tierra E il sovrano dei cieli e della terra le dice a su iglesia dice alla sua Chiesa que se siente a su diestra che si siede alla sua destra, en el lugar de autoridad, nel luogo para dell'autorità, que la iglesia recupere perché la Chiesa recuperi el gobierno espiritual de la realidad, il governo spirituale della realtà, porque estamos en un interregno perché siamo in un interregno donde el soberano monarca del universo dove il sovrano monarca dell'universo le ha entregado a la ha iglesia consegnato alla el Chiesa gobierno de la il realidad, governo della realtà, pero las fuerzas de ma maldad le forze della han malvagità usurpado ese hanno gobierno, usurpato questo governo, no la soberanía, non la sovranità, pero sí el gobierno, ma sì il governo, y lo han hecho de manera ilegal. e lo hanno fatto in modo illegale. Y entonces Jehová, E allora l'Eterno, el soberano del il universo, sovrano dell'universo, le dice a la gli iglesia, dice alla Chiesa, en este interregno ilegal, in questo interregno illegale, en este intervalo, in questo intervallo, hasta que todos tus enemigos los ponga finché debajo de tutti tus i pies, tuoi nemici siano posti sotto lo sgabello dei tuoi piedi. siéntate a mi diestra. Siediti alla mia destra. Asume tu rol de autoridad. Assumi il tuo ruolo di autorità. Nada hay más activo Non c'è niente di più attivo
que sentarse a la diestra de Dios. che sedersi alla destra di Dio. Nada hay más poderoso. Non c'è nulla di più potente. No es un asiento de resignación. Non è una poltrona di No nos rassegnazione. sentamos allí para ver cómo el mundo se destruye. Non è per vedere, per contemplare come il mondo si No distrugge. es un asiento de pasividad. Non è una poltrona di passività. Es un asiento de autoridad y de È una gobierno. poltrona di governo e di autorità. Porque allí a la diestra del Perché lì Padre alla destra del Padre está sentado el Cristo, è seduto il Cristo, El Mesías. il Messia, quien tiene toda autoridad, colui che ha ogni a autorità, quien el soberano ha declarado como el Señor. a chi il sovrano ha dichiarato come il Y Signore. nosotros E noi estamos sentados siamo seduti juntamente con Él. insieme con Lui. Por eso dice San Pablo Per questo dice San Paolo que la che iglesia la Chiesa necesita ser ha iluminada bisogno di essere en illuminata los ojos de su entendimiento, con gli occhi del suo intendimento, con el propósito con il proposito de conocer di conoscere quale è la straordinaria grandezza della sua potenza verso di noi che crediamo secondo l'efficacia della forza della sua potenza, che gli ha messo in atto in Cristo, risuscitandolo dai morti e facendolo sedere alla sua destra nei luoghi celesti. Al di sopra di ogni principato, potestà, potenza, signoria e di ogni nome che si nomina non solo in questa età, ma anche in quella futura, ponendo ogni cosa sotto i suoi piedi, e lo ha dato per capo sopra ogni cosa alla Chiesa, che è il suo corpo, il compimento di colui che compie ogni cosa in tutti. Es decir, que ese lugar a la diestra del Padre Vuol dire che quel luogo alla destra del Padre es por encima de todos los vuol dire che è al di poderes. sopra di tutte le potestà. Y que ese lugar a la derecha del Padre E quel luogo alla destra del Padre es nuestro lugar, è il nostro es luogo, nuestra silla. è la nostra poltrona. Efesios, Perché Efesini, capítulo 2, capitolo 2, versículo 6, versetto 6, dice: y juntamente con Él e insieme con Lui, e ci ha risuscitati con Lui, e con Lui ci ha fatti sedere nei luoghi celesti in Cristo Gesù. La segunda confusión que ha tenido la iglesia La seconda confusione che ha avuto la es Chiesa que hemos asumido è che abbiamo assunto una concepción una concezione pasiva, passiva positivista, e positivista, según la cual secondo la quale el poder de Satanás caerá il potere di Satana cadrà por su propio peso, dovuto al suo proprio peso, sin intervención de la iglesia. senza intervento della Chiesa. Pero en el fondo, mis hermanos, Ma in fondo vi dirò, miei fratelli, esta concepción questa concezione enmascara la impotencia de la iglesia, nasconde l'impotenza della Chiesa, incapaz de tomar la iniciativa incapace di intraprendere para l'iniziativa la redención de la per la realidad. redenzione della realtà. Tan cierto como que Cristo está por encima de todo poderío, Così come è vero che Cristo è al di sopra di ogni potenza, es que la iglesia così è vero che la es Chiesa el instrumento de Dios è lo strumento di para Dio ejercer gobierno, per esercitare sobre la governo realidad, sulla realtà, para atraer el reino de Dios per a la attrarre tierra. il regno di Dio sulla terra. Por eso el versículo Per 2 questo il versetto 2 dice: dice: Jehová enviará desde Sión l'Eterno manderà da Sion la vara de su poder. lo scettro della tua potenza. Nuestro poderío no es humano, La nostra potenza non è umana, no es numérico. non è numerica. La vara de nuestro Lo poder scettro della nostra potenza viene de la diestra de Dios, viene dalla destra di Dio, viene de su presencia. viene dalla sua Por presenza. eso es que oramos, Per questo è che preghiamo: venga tu venga il reino. tuo regno. Pero desde el trono de Ma dal Dios trono di Dio se oye una voz, si ascolta una la voz voce, del soberano, la voce del que sovrano, le dice a la che gli dice iglesia: alla Chiesa: domina domina en medio de in tus mezzo ai tuoi enemigos. nemici.
en medio in mezzo de tus enemigos. ai tuoi nemici. Nosotros le decimos al Señor, Noi gli diciamo al Signore, Señor, sacalos a los enemigos. Signore, caccia i nemici. Pero Dios dice, no, Ma Dio dice no, es en medio de tus è in enemigos mezzo ai tuoi que nemici vas a ejercer dominio. che tu eserciterai dominio. Si somos sinceros, Se siamo sinceri, los enemigos no nos i gustan, nemici non ci piacciono, le tenemos temor. abbiamo timore di loro. La palabra ahí en el hebreo La parola es ebraica la palabra oyeb, è la parola de oyeb, la que deriva del verbo ayeb, che deriva dal verbo ayeb, que significa odiar, che significa odiare, también significa escarnecedores, angustiadores. schernitori, angustiatori. Dios no nos dice, Dio non ci te dice, voy a sacar a los enemigos, ti caccerò fuori i nemici, a los que odian al ungido, quelli che odiano a los l'unto, que odian al pueblo, quelli de che Dios. odiano il popolo di Dio. No te los voy a sacar para que domines, Io non li caccerò affinché tu domini, te los dejo te li lascio para que domines en medio de perché tu ellos, domini in mezzo a loro, porque yo voy a aderezar mesa perché io preparerò la tavola en presencia in de presenza tus enemigos. dei tuoi nemici, bandirò la tavola. Te In voy a presenza- dar victoria Ti darò vittoria y voy a darte e ti banquete, farò fare un banchetto, porque tú estás a mi diestra, perché tu iglesia, sei alla mia destra, y a Chiesa, mi diestra e alla mia destra hay delicias para ci siempre. sono delizie per sempre. Salmo 16. Salmo 17. Karl Marx Carlo Marx atribuía el poder attribuiva il potere a la base, alla base, a lo que se llama la a infraestructura, ciò che viene chiamato infrastruttura, la clase obrera, la classe operaia, el proletario. il proletariato. Pero en la década del 30 del siglo pasado, Ma negli anni 30 del secolo scorso, un pensador italiano un pensatore italiano comunista, Antonio Gramsci, Antonio Gramsci, criticó el pensamiento clásico de Marx. ha criticato il pensiero classico di Marx. Gramsci dijo Gramsci ha detto, que el poder no solo está en las clases obreras, il potere non è solo nelle classi en la operaie, infraestructura, nella infrastruttura, sino que Ma- él le otorgó poder también a la ma superestructura. lui ha dato potenza anche alla sovrastruttura. ¿Qué es la superestructura? Che cos'è la superstruttura, la sovrastruttura? Son las creencias Sono le credenze, e ideas, le idee, las cosmovisiones la cosmovisione, Los valori. i valori que los poderosos le imponen a la sociedad che i potenti impongono sulla società por medio de los medios de comunicación, per mezzo dei mezzi di por comunicazione, medio de la educación, per mezzo dell'educazione, por medio del poder, per mezzo del potere, y que hacen que la gente e che fanno sì che le se persone someta a esos si valores sottomettano a questi y los valori incorpore. e li possano incorporare. ¿Cómo es que una cultura como la italiana, Com'è possibile che una cultura come quella italiana, con toda su tradición cristiana, con tutta la sua tradizione cristiana, hoy viva en un estado de tanta corrupción? oggi viviate uno stato di così tanta corruzione? Si en la familia no se lo formó para eso. Ma nelle famiglie non siete stati formati con questi valori. Hay una imposición C'è un'imposizione de valores di valori desde la superestructura dalla sovrastruttura sobre la sociedad. sulla società. En ese marco All'interno di questa de la cornice importancia de los valores dell'importanza dei valori que se imponen en una sociedad, che vengono imposti a una società, Antonio Gramsci Antonio Gramsci introdujo esta idea del interregno, ha introdotto questa idea dell'interregno, no en el sentido político non nel senso politico, de intervalo entre un rey y otro rey, non parliamo di un intervallo tra un re ed un altro re, sino en el sentido de cambio cultural. ma nel senso del cambiamento culturale. En el día de hoy, Oggigiorno este hombre, Zygmunt Bauman, quest'uomo, Zygmunt Bauman, es un pensador judío, polaco judío, è un pensatore polacco ebreo, profesor en la Universidad de Leeds en Inglaterra. professore dell'Università di Leeds in Inghilterra, Está considerado probablemente el intérprete más lúcido de la realidad.
è considerato forse l'interprete più lucido della realtà. Este hombre Quest'uomo toma esta idea prende quest'idea del interregno cultural dell'interregno culturale y nos dice e ci dice que en el mundo che nel mondo estamos en un interregno cultural. siamo in un interregno culturale. No es una transición entre reyes, Non è una transizione tra re, sino entre diferentes maneras de ver la realidad. ma tra modi diversi di vedere la realtà. Él dice, Lui dice, pasamos de la cultura de la modernidad stiamo passando dalla cultura della modernità a la posmodernidad, alla o postmodernità, lo que Bauman llama oppure quello che Bauman chiama la modernidad líquida. la modernità liquida. Salvo algunos que son un poquitito más jóvenes, Eccezione fatta per qualcuno che è un po' più giovane, todos nosotros tutti noi nos formamos en la cultura de la modernidad. ci siamo formati della cultura della modernità. Los tres pilares de la modernidad I tre pilastri della modernità fueron la verdad, sono stati la verità, la razón la ragione y la ética. e l'etica. Hoy ya no existen más estos Oggi pilares. questi pilastri non ci sono più. Hoy no existe más el pilar de la verdad. Non esiste più il pilastro della verità. No existe la verdad absoluta. Non esiste la verità assoluta. Todo es relativo. Tutto è relativo. Tú le predicas a alguien Tu predichi a qualcuno y le dices Cristo es la verdad. e gli dici Cristo è la verità Y ellos te dicen e loro ti dicono esa es tu verdad. questa è la tua Pero no es verità, mi verdad. ma non è la mia verità. Y la verdad del otro puede ser otra. E la verità dell'altro può essere ancora Porque un'altra, ya no existe más la verdad. perché non esiste più la verità. Los principios éticos I principi etici que sostuvieron nuestro mundo che hanno sostenuto il nostro mondo ya no existen más. non ci sono più. Por eso que en este tiempo se discuten leyes Per questo in questo periodo si parla di leggi que hace 20 años atrás hubieran sido imposibles, che 20 anni fa sarebbero state impossibili, sobre casamientos de personas del mismo su sexo, matrimoni delle persone dello stesso sesso, aborto, etc. aborto, eccetera. ¿Por qué? Perché? Porque los valores éticos, Perché i valori etici, como los entendíamos, per come noi li comprendevamo, ya no existen. non esistono più. Y el tercer pilar, la razón, Il terzo pilastro, la ragione. se creía que la ciencia y la tecnología harían un mundo mejor, Si pensava che la scienza e la tecnologia ci avrebbero reso un mondo migliore, una sociedad más justa, más una pacífica. società più giusta, più pacifica. Nada de eso ocurrió. Niente di tutto ciò è accaduto. Así que todo eso se ha ido licuando, Tutto questo si è come se ha ido liquefatto, diluyendo, si è diluito, está muriendo. sta morendo. Y Bauman dice, E Bauman dice, estamos viviendo en un interregno cultural, stiamo vivendo in un interregno en un culturale, intervalo de in un tiempo, intervallo di tempo, en el que la situación conocida, nel quale la situazione conosciuta, con sus principios éticos, con i suoi principi etici, morales, morali, ideológicos, ideologici, que hasta ahora eran che vigentes, fino ad oggi erano vigenti, están muriendo. stanno morendo. Sus postulados están en caída I libre. postulati sono in caduta libera. Esos pilares ya no existen Questi más. pilastri non esistono più. Y Bauman dice, E Bauman dice, lo viejo está il muriendo vecchio sta morendo y lo nuevo e il nuovo todavía no ha nacido. non è ancora nato. Está todavía È ancora en una etapa de in creación. una fase di creazione. Estamos en un interregno, Siamo in un en un interregno, vacío in un cultural. vuoto culturale. Y el rey del universo E il re dell'universo le dice a la iglesia, gli dice alla Chiesa, iglesia, Chiesa, domina en medio de tus enemigos, domina in mezzo dei tuoi nemici, domina en medio de esta realidad. domina in mezzo di questa realtà. Nos sacude mucho, nos perturba mucho Ci scuote molto, ci turba molto esta muerte de valores, questa morte dei valori. pero la pregunta es, Ma la domanda è, ¿hasta qué punto in che misura estos postulados de la sociedad questi postulati della que società, hasta questi hoy principi conocimos finora conosciuti, eran verdaderamente cristianos? erano veramente cristiani?
tenían influencia cristiana, avevano una influenza cristiana, pero no tenían rey. ma non avevano un re. Si no hubiéramos vivido el reino de Dios en la tierra, Se no avremmo vissuto il regno di y Dio eso sulla terra. perduraría para E siempre. questo sarebbe rimasto per sempre. Así que no debemos rasgarnos las vestiduras Così non dobbiamo stracciarci le vesti por la muerte de la per la modernidad morte della modernità y sus e principios dei suoi y principi el vacío que hay hoy. e il vuoto che c'è oggi. Nos afecta mucho esto Ci influenza molto questo porque la iglesia ha estado cautiva perché la Chiesa è stata in cattività de la cultura de la della modernidad. cultura della modernità Porque además a los religiosos nos cuestan mucho los cambios. e perché a noi religiosi costano molto i cambiamenti. Pero lo cierto Ma la cosa certa es que se están desmoronando los pilares de la sociedad. è che si stanno sgretolando i pilastri della società. ¿Saben por qué? Sapete perché? Porque no sirvieron Perché non sono serviti. el humanismo, L'umanesimo, la ideología de la razón, l'ideologia della ragione, la ragione, el progreso humano, il progresso umano, la ética evolucionista, l'etica evoluzionista no han servido para traer una mejor sociedad. non sono servite per portarci una miglior società. La segunda La seconda y más maravillosa cosa e ancora più meravigliosa, cosa più meravigliosa que significa este interregno cultural che significa questo interregno culturale es è que mientras lo viejo está che muriendo, mentre le cose vecchie stanno morendo, lo nuevo le cose nuove todavía no ha nacido. non è ancora nato, Está en una etapa de creación. è in una fase di creazione. Iglesia, Chiesa, dice el Señor, dice il Signore, creen, sean los creadores crea, siate i creatori de lo nuevo del nuovo en mi nombre. nel mio nome. Dominen en medio de los enemigos, Domina in mezzo ai tuoi nemici, sin miedo. senza paura. Traigan lo nuevo a esta sociedad, Portate il nuovo in questa società, porque lo viejo ha muerto, perché il vecchio è pero lo morto, nuevo todavía no ha nacido. ma il nuovo ancora non è nato. Ustedes ven los movimientos sociales que hay hoy, Voi vedete i movimenti sociali che ci sono oggi, el movimiento de los indignados il movimento degli por indignados toda la tierra, su tutta la terra, miles y miles y miles y miles. migliaia, migliaia, migliaia. Es gente que sabe È gente che sa lo que no quiere más, quello che non vuole più, pero no sabe ma non sa qué es lo que quiere, che cosa vuole, cómo cambiar la realidad. come cambiare la realtà, Porque lo viejo está muriendo, perché il vecchio sta morendo, lo nuevo ma il nuovo nadie lo sabe. non lo sa nessuno. Son movimientos de gran emoción, Sono movimenti emotivi, di grande emotività, pero sin contenido. ma senza contenuti. Por lo tanto, lo más probable Pertanto la cosa più es que probabile todos esos movimientos se diluyan, è che tutti questi movimenti si sean diluiscano, momentáneos. siano cosa momentanea. Pero nosotros sí tenemos contenido. Ma noi sì che abbiamo contenuti. Y el Señor dice, creen lo nuevo. E il Signore dice: create il nuovo. Dice el Salmo, Dice il Salmo: tu pueblo se te ofrece. il tuo popolo si offrirà volenteroso nel giorno del tuo potere, nello splendore di santità. La palabra pueblo La parola popolo en hebreo es la palabra am, in ebraico è la parola am, que significa gente unita. che significa gente unita. La otra versión de la Biblia Un'altra versione della Bibbia dice, tus tropas dice: le tue truppe estarán dispuestas saranno el disposte día de la batalla, nel giorno della battaglia, ordenadas ordinate en santa majestad. in santa maestà. La iglesia La Chiesa debe tener estas tres características: deve avere queste tre caratteristiche: unidad, unità, santidad santità y majestad. e maestà. Es decir, sometida al señorío Vuol de dire sottomessa alla signoria di Cristo. Tenemos que preparar a la iglesia Dobbiamo preparare la Chiesa con estas tres con queste tre características. caratteristiche. La primera, La prima, unidad. unità.
Siempre, sempre, siempre, sempre, siempre, sempre, siempre, sempre, que en el Nuevo Testamento che nel Nuovo Testamento se habla de la iglesia si parla della Chiesa en una ciudad, in una città, siempre, sempre, siempre, sempre, siempre, sempre, es singular. è al singolare, Nunca, mai, nunca, mai, nunca mai, es plural. è al plurale. Es la iglesia de Jerusalén, È la Chiesa di es Gerusalemme, la iglesia de Corinto, è la Chiesa di de Corinto, cualquier ciudad. da qualunque città. Se usa el plural Si usa il plurale únicamente unicamente para las iglesias de una provincia o de una región, per le chiese di una provincia o di una regione, como las 7 iglesias de Asia Menor. come le 7 chiese dell'Asia Minore. ¿Cuáles son esas 7 E quali iglesias? sono queste 7 chiese? La única iglesia La unica chiesa de Éfeso, di Efeso, la única de Sardis, la unica di la Sardis, única de la Odisea, la unica di Laodicea, la única de Pérgamo, l'unica di Pergamo, etcétera, etcétera. eccetera. Siempre Sempre una iglesia una chiesa en cada ciudad. in ogni città. Cada vez que en el Nuevo Testamento Ogni volta che nel Nuovo Testamento se habla del liderazgo si parla della leadership, de esa única di iglesia, quella unica chiesa, siempre sempre se usa el plural, si usa il plurale, nunca mai se usa el singular. si usa il singolare. Son los ancianos, Sono gli los anziani, presbiteros, i los presbiteri, obispos, i vescovi, lo que para nosotros serían los pastores. quello che per noi sarebbero i pastori. Una iglesia en cada ciudad Una chiesa in ogni città liderada che è guidata por muchos pastores. da molti pastori. Eso es lo que dice el Nuevo Testamento. Questo è quello che dice il Nuovo Testamento. Pero como nosotros Ma poiché noi somos más inteligentes que el Espíritu Santo, siamo più intelligenti dello Spirito hemos Santo, decidido hacerlo al revés. abbiamo deciso di fare all'incontrario. Muchas iglesias en cada ciudad Molte chiese in ogni y città un pastor en cada e iglesia. un pastore in ogni chiesa. Así nos va. Così camminiamo. No le hacemos ni cosquillas a nuestras ciudades. Non facciamo neanche un po' di solletico alla nostra Porque città. Jesús dijo Perché Gesù ha detto que sean uno che siano uno para que el mundo crea. perché il mondo creda. Pero para nosotros Ma per noi es más fácil è più facile ver a ver qué nuevo método hay. vedere qual è la nuova ¿Qué es metodologia. lo que funciona, Cosa funziona en Corea, in Corea, en Argentina, in Argentina, en donde sea, dove sia, y traerlo a la e Chiesa? portarlo qui alla Chiesa, Que tomar el método de Jesús. che prendere il metodo di Gesù. Porque el método de Jesús, Perché il como metodo todo di Gesù, come in tutto, lo que Él enseña, quello che egli insegna, requiere que muramos richiede che moriamo a nuestro yo, al nostro io, a nuestro individualismo, al nostro individualismo, a nuestro al deseo nostro de desiderio gobernar, di governare, para que Él siga siendo perché cabeza egli de la continua a iglesia. essere il capo. Una iglesia Una chiesa en cada ciudad, in ogni città que se congrega en distintas congregaciones, che si congrega in diverse congregazioni, distintos lugares, diversi luoghi, pero que trabaja junta, ma che lavora insieme, misiona junta che compie l'opera della missione insieme, en la ciudad. nella città. No solo es la iglesia de la ciudad, Ma non è solo la chiesa della città, es la chiesa incita. è la chiesa in città. Para que el mundo crea, Perché il mondo creda, el hombre natural l'uomo naturale no sabe non sa que en el mundo che espiritual nel mondo spirituale ya somos uno. già siamo uno. El hombre natural L'uomo naturale necesita ver ha bisogno di vedere esa realidad che quella realtà en el mundo nel espiritual mondo spirituale se hace realidad diventa realtà en el mundo natural. nel mondo naturale. Y la iglesia, E la chiesa es también la iglesia sobre la ciudad. è anche la chiesa sulla città. Esa es la función de los ancianos, de los pastores. Questa è la funzione dei pastori, degli anziani. En el Antiguo Testamento, Nell'Antico Testamento los ancianos gli anziani se sentaban si sedevano a las puertas de las alle ciudades porte delle città para gobernar per governare las ciudades. le città.
El diablo entra y sale por nuestras ciudades como quiere. Il diavolo entra ed esce dalle nostre città come gli pare e piace. Porque nosotros los ancianos Perché noi gli anziani no estamos gobernando. non stiamo governando. Y esto no es para un E hombre. questo non è per un uomo. Esa autoridad Dios no se la dio a un hombre. Questa autorità Dio non l'ha data ad un uomo. Esa autoridad se lo dio a la iglesia. Questa autorità l'ha data alla Chiesa. Efesios 1. Efesini 1. Y al liderazgo de la E iglesia. alla leadership della Chiesa. Colectivo, liderazgo colectivo de la leadership, iglesia. guida collettiva. Santidad y majestad. Santità e maestà. La iglesia tiene que ser una comunidad alternativa. La Chiesa deve essere una comunità alternativa. Nuestra gente tiene que ser diferente al mundo. La nostra gente deve essere diversa dal mondo. La gente no se convierte a Cristo. La gente non si converte a Cristo Principalmente principalmente porque los cristianos no viven como cristianos. perché i cristiani non vivono da cristiani. Y no estoy hablando de los grandes pecados. E non sto parlando dei grandi peccati. La gente tiene que pararte por la calle, tiene que agarrarte de la solapa. La gente deve stringerti per la strada, deve afferrarti quando sei per strada Tiene que decirte, e devi dirti: quiero lo que tú tienes. voglio quello che tu hai. Quiero educar a mis hijos como tú Voglio educas a educare tus i miei hijos. figli come tu educhi i tuoi. Quiero prosperar económicamente. Voglio prosperare economicamente como tú prosperas. come tu prosperi. Pero la gente ve Ma le persone vedono a un pueblo de Dios empobrecido, un popolo di Dio impoverito, con mentalidad de miseria, con la mentalità della miseria, con familias con destruidas, famiglie distrutte, enfermas, ammalate, disfuncionales. che non funzionano più bene. ¿Qué alternativa tiene? Che alternativa hanno? Solo un mensaje. Solo un messaggio? Pero ellos te dicen, Ma loro ti dicono: esa es tu verdad, quella è la tua verità, no la verdad, non la verità, no la mía. non la mia. Antes Prima escuchaban el mensaje, ascoltavano il messaggio, ahora es un mensaje más. adesso è un messaggio in più. Por eso es que las iglesias, aún las que más crecen, Per questo le las que chiese, más han crecido, anche quelle che sono cresciute di più, están en un estancamiento. sono in una condizione di stasi. Siguen haciendo lo mismo que les dio resultado en el pasado, Fanno le stesse cose che hanno fatto nel passato, pero ahora ya no da resultado como antes. ma adesso non dà il risultato di prima. Porque el mundo cambió. Perché il mondo è cambiato. La iglesia La Chiesa ejerciendo autoridad esercitando autorità porque está bajo autoridad, perché è sotto autorità, porque vive bajo el señorío de Cristo, perché vive sotto autorità di Cristo por medio de la gracia de Dios, per mezzo della grazia di Dio. porque es la única manera de vivir el señorío de Cristo. Perché è l'unico modo di vivere la signoria di Lo Cristo. otro es religión, Il resto è lo religione. otro es esfuerzo humano, Il resto è sforzo lo umano. otro te termina desgastando, Le altre cose ti te sfiniscono, termina quebrando, ti spezzano, porque la demanda es grande, perché la domanda è alta pero no tienes el poder para e non cumplirla. hai la potenza per poterla Pero compiere. el poder de la gracia de Ma Dios la potenza della grazia di Dio es la que nos hace vivir è bajo el quella che ci señorío fa de vivere Cristo. sotto la signoria di Cristo. Dios no tiene un plan B. Dio non ha un piano B. Dice el Salmo Dice il Salmo que Él juró y no se arrepentirá, che egli ha giurato e non se ne que ha pentirà determinado e che ha determinato que la iglesia che la Chiesa sea una nación sia sacerdotal una nazione sacerdotale según el orden de Melquisedec, secondo l'ordine di Melchisedec. es decir, Vuol rey dire re y sumo e sacerdote. sommi sacerdoti. No hay plan B, mis Non hermanos. c'è un piano B, miei fratelli. No hay otra realidad Non c'è un'altra realtà que la iglesia. che la Chiesa. Dice la Biblia Dice la Bibbia que las puertas del Hades che le porte dell'Ades no prevalecerán non prevarranno contra el avance de ella. contro l'avanzamento. Paréntesis. Parentesi. No dice Non dice
que las puertas de la iglesia che le porte della Chiesa soportarán el ataque del Hades. reggeranno all'attacco dell'Hades. Dice que las puertas del infierno Dice che le porte dell'inferno no soportarán non reggeranno el avance de la iglesia. l'avanzamento della Chiesa. Porque Dios Perché Dio nos ha hecho reyes y sacerdotes. ci ha fatti re sacerdoti per il nostro Dio e regneremo sulla terra. Como vimos antes, nuestro reinar no será conquista, Come abbiamo visto prima, il nostro regnare non sarà una conquista, sino servicio. ma sarà servizio. Porque somos reyes, Perché siamo re, pero somos ma sacerdotes. siamo sacerdoti. Y es un reino de amor, Ed è un regno di amore de servicio, e di que servizio tenemos que che establecer. dobbiamo stabilire. Nuestra pelea, mis hermanos, La nostra lotta, cari fratelli, no es solamente en la infraestructura, non è solo a livello no dell'infrastruttura, es solamente evangelizando. non è solo evangelizzando. Esa es la prioridad de la Questa è la misión. priorità della Pero missione. además de la Ma oltre evangelización, all'evangelizzazione, nuestra lucha la es nostra en la lotta è superestructura nella sovrastruttura cósmica cultural, cosmica e culturale. cósmica, Cosmica que son principados y potestades perché sono principati e en potestà el mundo espiritual, nel mondo spirituale, cultural, culturale, porque son valores, perché sono valori, creencias, credenze, ideas, idee, cosmovisiones cosmovisioni que hacen que el poder satánico se materialice en la realidad. che fanno sì che la potenza satanica si materializzi nelle realtà. Pero dice la palabra de Dios Ma dice la parola di Dio, perché le armi della nostra guerra non sono carnali, ma potenti in Dio a distruggere le fortezze, affinché distruggiamo le argomentazioni ed ogni altezza che si eleva contro la conoscenza di Dio e rendiamo sottomesso ogni pensiero all'ubbidienza di Cristo. dice argumentaciones, Dice le argomentazioni, ideas, idee, principios, principi, cosmovisiones. cosmovisioni. Dice llevar cautivo, capturar Dice portare in cattività, pensamientos, catturare pensieri, formas de ver la realidad. modi di vedere la realtà. Allí en la superestructura Lì, cósmica nella cultural sovrastruttura cosmica, también está nuestra lucha. anche lì è la nostra lotta. En oración, In preghiera, combatiendo a los principados y las potestades. combattendo contro i principati e le potestà. Y en la misión E unida, nella missione unita, evangelizando, evangelizzando, sirviendo, servendo, llenando de los valores del reino la riempendo sociedad, dei valori del regno la società, afectando todas las áreas de influenzando influencia, tutte le aree che si possono todos influenzare, los ámbitos de la sociedad, tutti gli ambiti della società, con el respaldo de con Dios, l'appoggio di Dio, con señales, con milagros y segnali, maravillas. meraviglie e prodigi. Eso es un avivamiento completo. Questo è un risveglio intero, completo. Queridos hermanos, Cari fratelli, no se trata de lo que conocimos hasta hoy. non stiamo parlando di quello che abbiamo conosciuto fino ad ora, Es otro mundo. è un mondo diverso. Queridos pastores, Cari pastori, no es solamente si tu congregación crece o no crece, non si tratta solo se la tua congregazione cresce o non cresce, cuánta gente tenés sentada en el culto el domingo, quante persone vengono a sedersi la domenica, cuánto fue la ofrenda del domingo. quanta è stata l'offerta di domenica. Todo eso tendrá algún tipo de importancia y de valor. Tutto questo certo ha dell'importanza e del valore, Pero hay algo mucho mayor en juego. ma c'è una posta molto più alta. Es la lucha por el gobierno espiritual de esta È la nación. lotta per il governo spirituale della La nazione. lucha por el gobierno espiritual de esta È la ciudad. lotta per il governo spirituale della città. Por eso, queridos pastores que están aquí, Per questo, cari pastori che siete qui, ustedes están haciendo lo más difícil, voi state facendo la cosa più difficile, lo que las generaciones anteriores no quello hicieron, che le generazioni anteriori non hanno fatto, y es empezar a establecer la unidad. ed è cominciare a stabilire l'unità. Cuesta mucho, Costa molto, pero son las heridas ma sono le ferite apostólicas de apostoliche la unidad. dell'unità. Cada vez que un pastor
te dice que sí y después vuelve para atrás. Ogni volta che un pastore ti dice sì e poi torna Es indietro, una herida, è una ferita, pero es la herida apostólica ma è la ferita por la apostolica voluntad de Dios en esta tierra. per la volontà di Dio in questa terra. Quiero decirles Voglio dirvi que lo que viene por delante che quello che quello che abbiamo davanti a noi será un combate, sarà un combattimento, como nunca antes la iglesia del Señor vivió. come mai prima la Chiesa del Signore l'ha vissuta. Permítanme decirles, Permettetemi di dirvi, Italia también está en un interregno. l'Italia anche è in un interregno. Este gobierno técnico Questo governo tecnico es un intervalo è un intervallo entre un gobierno y el que sigue, constitucional o elegido. fra un governo e un altro, costituzionale o eletto che dir si voglia. No se trata de un interregno ilegal, Non è certamente un interregno illegale, pero es un gobierno de poco tiempo. ma è un governo a breve scadenza. En este interregno de Italia, In questo interregno dell'Italia, el Señor soberano de Italia il Signore sovrano dell'Italia le dice a su iglesia de gli Italia, dice alla sua Chiesa in Italia: iglesia de Italia, Chiesa in Italia, siéntate a mi siedati diestra, alla mia destra, gobierna en este governa in questo intervalo. intervallo. Será una pelea, Sarà una lotta, porque el interregno perché l'interregno ha durado mucho. è durato tanto. El vacío de poder Il vuoto di potere dejado por la iglesia lasciato dalla ha Chiesa durado mucho. è durato tanto. Nos hemos ausentado por mucho tiempo Ci siamo mancati da tanto tempo de la realidad, dalla realtà, pero no tengamos miedo, ma non dobbiamo aver paura, porque el Salmo termina de una manera maravillosa. perché il Salmo finisce in un modo meraviglioso. Dice el versículo 5 Dice il versetto 5 que el Señor se pone a nuestra derecha. che il Signore si mette alla tua destra. En el versículo 1 Nel versetto 1 dice el Señor, iglesia, siéntate a mi derecha. dice il Signore alla Chiesa: Chiesa, siediti alla mia Pero destra. en el versículo 5 Ma al versetto 5 es Dios quien viene a nuestra è derecha. Dio colui che viene alla nostra destra. Cuando nos disponemos Quando ci disponiamo a asumir ad assumere el gobierno de la il realidad, governo della a realtà, dar la pelea a fare la lotta por el gobierno espiritual y per cultural il de la governo realidad, spirituale e culturale della nostra es città. Dios quien viene corriendo a nuestra È derecha, Dio che corre alla nostra al destra, lugar de nuestro poder, al posto del nostro al potere, lugar de nuestra destreza. e al posto della nostra Él capacità. adiestra nuestras manos para la batalla. Egli rende abili le nostre mani per la battaglia. Nuestra destreza viene de Él. La nostra abilità deriva da Y Lui. dice el versículo 5, E dice il versetto el 5 resultado che il risultato que los principados serán è che i quebrantados. principati saranno frantumati. Dice que el Señor Dice che juzgará il las Signore naciones. giudicherà le nazioni. La palabra para juzgar La parola per giudicare es diin, è di in, que significa segna un corso di diritto, marcar un curso recto. che è segnare una strada dritta, una via dritta. El Señor marcará por medio de su iglesia Il Signore indicherà per mezzo della sua el Chiesa curso recto y correcto para esta nación. il corso retto e corretto per questa nazione. La iglesia traerá lo nuevo de Dios, La Chiesa porterà il nuovo da Dio, que está en proceso de creación. quello che è in processo di El creazione. versículo 6 E il dice versetto 6 que dice: las cabezas, dei capi, los ideólogos de la inmoralidad, gli ideologi dell'immoralità, corrupción, della destrucción, corruzione, della distruzione, también serán quebrantados anch'essi saranno distrutti en toda la tierra, in tutta la terra, porque Dios no ha cambiado su plan. perché Dio non ha cambiato il suo Su plan piano. es La que sua, toda la tierra sea llena del conocimiento de Jehová, como las aguas cubren el mar. perché il piano di Dio non è cambiato, perché il suo piano è che la terra sia ripiena della conoscenza e della gloria di Dio come le acque coprono la terra, il mare, scusate. Y me encanta cómo termina el salmo. E mi piace come conclude questo salmo. Parece que no tiene nada que ver con lo que venía diciendo, Sembra che questa cosa sia proprio che non c'entri niente con tutto quello che abbiamo detto fin pero qua, es tremendo. ma è incredibile.
verrà dal torrente per via e perciò alzerà il capo. Otra versión dice, Un'altra en versione lugar de dice- decir alzará la cabeza, Invece, in un'altra versione dice, invece di alzerà il capo, cobrará nuevas fuerzas. riprenderà nuove forze. La palabra para torrente La parola usata per es torrente la palabra hebrea nakal è la parola ebraica y nakal hace referencia a un torrente que surge en una zona de montaña. e fa riferimento ad un torrente che arriva da zona di Cuando montagna, hay una tempestad quando c'è una y de tempesta pronto en cuestión de minutos e così all'improvviso in pochi minuti todo el valle se inunda, tutta la vallata è riempita, donde vive la gente se inunda. dove le persone abitano si inonda. El Salmo 124 Il Salmo 124 habla precisamente de Nakal dice proprio di y Nakal dice el peligro que vive la e gente dice che il pericolo che vivono le cuando persone el torrente cae. quando il torrente scende giù. Lo que Dios está diciendo es Quello che Dio sta dicendo è que el agua que desciende destructiva che l'acqua caduta distruttiva para toda nuestra per la sociedad, nostra società, Él la va a usar egli la para utilizzerà levantar la cabeza de la per iglesia. sollevare la testa della Chiesa La iglesia cobrará nuevas e la Chiesa fuerzas prenderà nuove para forze ser cabeza de la per essere sociedad. capo della società. Que mis hermanos, Perché cari las fratelli, crisis son despertadores para la iglesia. le crisi sono delle sveglie per la Las Chiesa, tormentas son le señales tormente sono dei de segni cambios di maravillosos. cambiamenti meravigliosi. Estas aguas de aparente caos que Quest- cayeron sobre Italia Le acque di apparente caos che stanno cadendo son las sull'Italia aguas que Dios nos dará sono a le beber. acque che Dio ci darà da bere. En medio de la pelea, In mezzo della la lotta iglesia de Jesucristo e della Chiesa di Gesù Cristo levantará su cabeza alzerà il suo capo para ser cabeza per de la essere realidad. capo della realtà. Esta crisis es la gran Questa oportunidad. crisi è la grande La opportunità. iglesia de Italia La Chiesa in Italia va a extender el reino estenderà il regno como nunca antes. come mai prima. Por eso, queridos Per hermanos, questo, cari fratelli, acabemos con el interregno. finiamola, concludiamo l'interregno. Terminemos con el vacío. Finiamola con il vuoto. Venga el reino de Dios a Italia. Venga il regno di Dio in Italia. Nombre de Jesús. Nel nome di Gesù di Nazareth. Amén. Amen. Amén. Amen. Y amén. E amen. Oramos para que Preghiamo tu espíritu nos asista perché il para tuo esto. spirito ci assista per Nos questo. guide. Ci Nos guidi, llene de tu poder, ci riempi della tua de tu potenza, sabiduría, della tua de sapienza, tu luz. della tua luce. Ninguno de nosotros, Señor, Nessuno di noi, Signore, fuimos preparados para esto. siamo stati preparati per questo. Ninguno de nosotros, Señor, Nessuno di noi, fuimos Signore, formados para esto. siamo stati formati per questo. Prácticamente todos Praticamente tutti noi fuimos formados en otra cultura, siamo stati formati in en altra otro cultura, mundo, in altro pero el mondo, mundo ha cambiado. ma il mondo è Los cambiato. pastores I pastori fuimos formados siamo stati formati para liderar una per congregación, poter guidare una pero congregazione, ahora se hace preciso ma adesso si rende necessario pastorear una ciudad, pasturare la città, pastorear una nación. pasturare la nazione. Señor, no sabemos cómo. E Signore, non sappiamo come. Lo viejo ha muerto, E le cose vecchie sono pero morte, todavía lo nuevo no ha ma nacido. c'è ancora il nuovo che non è nato. Señor, no sabemos cómo. E Signore, non sappiamo come. Oramos con el apóstol Pablo. Preghiamo con l'Apostolo Paolo. Venga sobre nosotros. Venga su di noi. Espíritu de sabiduría. Spirito della sapienza de e revelación. della rivelazione. Ven ahora, Vieni ora, Spirito Santo, vieni ora. Vieni ora, Spirito di Dio. Llénanos de tu sabiduría. Riempici della tua Llénanos de tu sapienza. revelación. Riempici della tua Levanta rivelazione. tu iglesia. Alza la tua Danos chiesa. de beber del agua del Dacci da bere torrente. dell'acqua del torrente. Levanta la fuerza Alza le tue forze del tuo popolo. Renueva a tus pastores. Rinnova i tuoi pastori, a tus líderes, i tuoi Señor, leader, Signore. y a todo aquel creyente E tutti coloro che sono comprometido con la credenti, impegnati con la en missione los ámbitos negli ambiti diferentes diversi de la della sociedad. città. Venga tu reino. Venga il tuo regno. Venga tu reino. Venga il tuo regno. Hágase tu voluntad. Sia fatta la tua volontà, come in cielo, come in cielo, aquí en Palermo, così in Palermo, como en el cielo, come nel cielo, aquí en Sicilia, qui in Sicilia, como en el cielo, come nel cielo, aquí en Italia, qui in Italia. en el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. Amen Y amén. e amen. Dios te bendiga. Dio vi benedica.